Bene, un buongiorno a tutti, un benvenuto e un grazie sincero a Elisa Cavinato che ha voluto portare qui a Palazzo Ferrofini Pietro Calore e il suo libro Fantascienza cattolica e metafisica, che merita estrema attenzione. Ringrazio l'autore per essere qui con noi oggi, per aver scritto questo testo che sa porre domande intelligenti. In Italia il termine fantascienza sembra parlare di una letteratura o di una cinematografia di serie B, espressione di una subcultura che poco o nulla ha a che spartire con la cultura scientifica ed accademica e tantomeno con la teologia. Avvertiamo questa eco negativa in Eugenio Morale per il quale la fantascienza è scienza ridotta a merce, il che la dice lunga. Nella lingua italiana il termine fantascienza è registrato per la prima volta nell'ottobre del 1952, quando uscì il bimensile I romanzi di Urania e il suo curatore Giorgio Monicelli usò la traduzione fantascienza, inizialmente con il trattino di divisione inglese science fiction, a dire il vero. Nell'aprile del 1952 era uscito anche il mensile Scienza Fantascienza, editore e diretto da Lionello Torossi, ma mentre Urania avrebbe conosciuto un successo eccezionale, Scienza e Fantascienza, rivista scientifica di estremo interesse, visse solo 7 numeri. La fantascienza, cioè la scienza fantastica, può affrontare le questioni della teologia. Herbie Brennan, scrittore essenzialmente di esoterismo, parapsicologia, avventure per ragazzi, scrisse Il dilemma di Benedetto XVI, uno dei pochi racconti di fantascienza pubblicato tra il 1977 e tradotto in Italia un anno dopo, proprio su Urania. Brennan non prevedeva certo che il Papa di un futuro così vicino avrebbe scelto il nome da lui immaginato. Il Benedetto del suo racconto, molto bello e non certo irriguardoso nei confronti della Chiesa, si rivolge a uno psicologo per cercare di capire se stia diventando pazzo o se le sue visioni che lo assediano siano veramente manifestazioni divine. Il racconto è un ottimo esempio del rapporto ideale, rispettoso ma anche critico, propositivo, problematico tra fantascienza e religione, in questo caso il cattolicesimo. Ho voluto raccontare questa storia per sgombrare il disagio che proviamo davanti a un titolo come Fantascienza cattolica e metafisica. Il volume di Pietro Calore che presentiamo qui oggi, disagio che si stempera in realtà quando vediamo l'editore di questo testo, Tao Editrice, il cui catalogo e la cui storia parlano di un'attenzione profonda ai temi del cattolicesimo e dell'evangelizzazione. Una casa editrice che già nel nome Tao, ultima lettera dell'alfabeto ebraico, vuole riportarci alle origini del cristianesimo, con un'eco francescana non celata, anzi dichiaratissima. Ecco allora tornare alla mente il geniale paradosso di Georges Louis Borges, per il quale la teologia è un sottogenere della narrativa fantastica, in realtà una letteratura speculativa e filosofica il cui approccio è necessariamente problematico, per cui è fondamentale individuare le domande, le giuste domande, più che cercare impossibili risposte. Ed è quello che vediamo con Pietro Calore, autore serissimo di un genere, la fantascienza teologica, che merita sicuramente rispetto proprio in virtù delle domande, anche scomode, che ci pone davanti. Ho parlato fin troppo, ma il tema assolutamente stimolava e stimola perché riporta Dio nella nostra quotidianità e lo fa con grazia del narratore. Ruskin diceva che vedere chiaramente è al contempo poesia, profezia e religione. Lascio spazio all'autore, che sicuramente ha cose molto più interessanti da dire rispetto al sottoscritto. È Elisa Cavinato, che ha voluto fortemente questo impegno e che sono veramente grato appunto di questa iniziativa. Prego Elisa. Pronto? Si sente? Presidente. Grazie Presidente per l'opportunità di presentare questo libro qui a Palazzo Ferrofini e benvenuti a tutti gli ospiti, benvenuto a Pietro Calore. Mi fa molto piacere che tu sia qui a presentare il libro oggi. È un libro molto particolare, è un libro che ho letto anch'io in parte. Devo dire che mi ha colpito subito la copertina, il titolo, in primis ovviamente, e poi anche quello che è raccontato dentro, perché trovo che questi racconti siano veramente innovativi. E niente, volevo che ti presentassi. Chi è Pietro Calore?
Allora, ringrazio la consigliera e il presidente per questa introduzione e per l'invito, e spero di non essere serissimo, come troppo serio come... No, ma insomma, grazie per le parole che mi sono state dedicate. E allora, chi sono? Appunto, sono insomma un ragazzo di 27 anni, lavoro da un paio di anni come docente di storia e filosofia. La filosofia è la passione un po' della mia vita, è quello per cui ho studiato in questi anni e che mi ha spinto ad arrivare insomma a questo prodotto alla fine, che è questo libro. Diciamo che appunto la filosofia è un aspetto della mia vita, insomma, della mia formazione. L'altro aspetto è la fede cristiana, di confessione cattolica, che nella mia esperienza si è sempre coniugata con un approccio razionale alla vita, all'esistenza e alla conoscenza del mondo, direi quasi scientifico. Mio padre è un laureato in fisica, è una persona che insomma non cede, ecco, facilmente a fantasie e a leggende, mitologie. Sono cresciuto guardando i programmi di Piero Angela, guardando i programmi di Alberto Angela, guardando programmi di divulgazione, leggendo molto di storia, molto di scienza. Quindi questo libro, che sono racconti appunto di fantascienza, che raccoglie racconti di fantascienza, è un prodotto della mia personalità. Diciamo che è un po' uno specchio della mia personalità, in cui il piacere un po' per la speculazione, per la riflessione, per la fede, per la scienza, cercano di trovare un'armonizzazione. Avrei potuto scrivere un trattato, avrei potuto fare un manuale di filosofia, ma ho preferito la via del racconto, ma magari insomma ne parleremo poi nel tempo di questo colloquio. Come sei stato notato e poi come è avvenuta poi la pubblicazione di questo libro? Allora, questo libro effettivamente nasce durante la pandemia. È brutto da dire, però per me l'esperienza pandemica e del lockdown in maniera particolare è stata fruttuosa. In un certo senso, per fare un accostamento totalmente inappropriato, si parla licet un po' come Boccaccio con la peste, diciamo. Cioè, si esce dalla realtà, si esce dal mondo normale, della routine, del tram tram quotidiano, e si entra in una sorta di bozzolo in cui sei tu dentro le tue quattro mura di casa, e o non hai niente da fare e svuoti la mente, svuoti le giornate, oppure se no realizzi qualcosa. Nel mio caso specifico avevo da molto tempo in mente queste trame, questi racconti, questi spunti che venivano appunto dalla filosofia, dalla teologia, però non avevo mai avuto tempo di scriverli. Il tempo del lockdown, del primo lockdown, mi ha permesso proprio di trovare il modo, il tempo di mettere su carta queste cose. Dopodiché mi sono messo sui social, ho fatto un po' di autotraining nell'uso dei social network, in particolare prima un blog, insomma, poi Facebook, Instagram, alla fine anche YouTube. Insomma, mi sono un po'... ho acquisito delle skill digitali, ecco, che mi sono servite poi per farmi notare. È successo poi, questo nel 2020, quindi 2020, 21, 22, nella primavera del 2022 mi contatta, senza che io li cercassi in alcun modo, mi contatta questa casa editrice che si chiama Tau Editrice, come è stata già presentata, che ha notato questi racconti appunto sui social e li trovava interessanti, cioè aveva colto questa originalità di questo titolo, di questa tematica, e quindi gli sembrava una buona operazione editoriale. Operazione che poi si è protratta nel corso di diversi mesi. Abbiamo preparato le bozze, abbiamo rivisto i racconti, abbiamo fatto tutta una serie di lavori. Tu citavi la copertina. La copertina è frutto del lavoro, della collaborazione con un mio fratello, che è un grafico, un illustratore professionista. E la copertina vuole rendere proprio l'idea del libro. Racconto anche un aneddoto magari. Inizialmente il Papa, che c'è in copertina, vedete, aveva anche una sigaretta in bocca con il fumo, quindi voleva essere abbastanza, non dico provocatoria, però insomma rendere l'idea, ecco, di qualcosa di originale, ecco, non di pedante o di, come si può dire, apologetico in senso stretto, non so se, nel senso non ci interessava anche un po' scandalizzare, volendo, no?
rimanendo comunque fedeli alla dottrina e all'insegnamento della Chiesa. Però ecco, poi abbiamo scelto di togliere la sigaretta, ma non perché non in una forma di autocensura, come può capitare, ma perché, ecco, vedi, i social sono una spada a doppio taglio, perché facendo le pubblicità sui social del libro, l'algoritmo bloccava la pubblicità per istigazione al tabagismo. Cioè, l'algoritmo trovava la sigaretta nella copertina e mi bloccava, quindi abbiamo deciso, insomma, di toglierla, ecco. Però l'immagine comunque ci piace e colpisce, come hai detto. Quindi ecco, alla fine la Tau ci ha contattati, il progetto è andato avanti e lo dico anche adesso, per il futuro, per l'anno prossimo si sta già pensando a un secondo libro, non di racconti questa volta, che pure però ci sono, quindi potrebbe essere il terzo, vedremo, ma una raccolta di lezioni che io ho tenuto per una scuola teologica di una diocesi del centro Italia, della Orvieto, su tematiche. Infatti l'idea era quella di parlare di fantateologia, cioè questioni al limite del dialogo tra scienza, filosofia e teologia. Comunque, insomma, ecco, piccolo spoiler, ma vedremo per il futuro. Interessante sicuramente. E il tuo libro è stato presentato, questa è la tua prima opera, ed ha avuto veramente un grande successo ed è stata presentata anche al Festival del Libro di Torino quest'anno. Cos'è stato per te portare il tuo libro lì? Allora, innanzitutto mi sono sentito molto privilegiato per questa possibilità, perché non è una cosa comune. Ho ringraziato la Tau e la ringrazio ancora oggi per queste opportunità che mi sta dando, per come crede in qualche maniera in questo progetto. Portare il libro a Torino è stata un'esperienza entusiasmante, emozionante, perché ti trovi in mezzo a veramente migliaia di persone. Ti rendi conto anche di quanto piccolo sei tu, perché finché tu lavori sul tuo libro, lo pubblicizzi, ti sembra di essere un po' al centro del mondo. Poi arrivi lì e ti rendi conto che in Italia vengono pubblicati qualcosa come 100.000 libri all'anno, cosa del genere, cioè cifre esorbitanti, anche perché poi per lo più non vengono letti. Sono cifre recenti che un libro su 3 non vende neanche una copia, quindi decine di migliaia di libri stampati per l'autore e basta, letteralmente. Tu invece di copie ne hai vendute prima che fosse stampato, mi sbaglio? Ah sì, ecco, non ho raccontato questo dettaglio, è vero, scusa, grazie. Che però è importante, cioè questo libro è arrivato alla pubblicazione dopo una campagna di crowdfunding. Cosa vuol dire? Vuol dire che tra dicembre del 2022 e febbraio 2023 sulla piattaforma della Tau Editrice si poteva acquistare, preordinare già il libro, e il libro sarebbe andato in stampa solo raggiunte le 250 copie preordinate. Inizialmente, lo dico molto sinceramente, molto chiaramente, io non pensavo di arrivare al termine di questa campagna, cioè non ci credevo, non pensavo realistico, ecco. Non per sminuirmi, ma insomma perché ecco, non ero dell'idea. Lo speravo chiaramente, ho fatto di tutto perché ciò accadesse, infatti è accaduto di tutto entro i limiti del legale, del legittimo. Io non ho dovuto acquistare nessuna copia, poi alla fine attraverso i canali social, attraverso Facebook, Instagram, le persone hanno avuto modo di arrivare alla piattaforma, acquistarlo, e quindi 250 copie sono già andate. A Torino ne sono andate anche là diverse. Ricordo che per chi volesse lo trova anche qui in esposizione, e chi vuole comprarlo si può fare, ecco, ve lo dico, e basta, siamo qui. Complimenti, congratulazioni ancora per questo tuo obiettivo che hai raggiunto da subito. Tu sei un giovane professore, i tuoi studenti ti leggono? Ti hanno letto? Allora, io so per certo che alcuni miei studenti hanno comprato il libro. Io non ne ho parlato tanto con i miei studenti. Ho scelto proprio di avere un basso profilo, perché dopo lì è facile creare misunderstanding, dare luogo a fraintendimenti. Io anzi ho proprio detto, ho scritto, perché rimanesse scritto su carta, su Classroom, che è uno strumento che si usa a scuola. Io vi dico, c'è questo libro, esiste questa possibilità, se volete comprarlo, buono, se non volete comprarlo non importa, uguale, io non ve lo chiederò mai, non preoccupatevi. Quindi qualcuno me l'ha fatto vedere e io ero contento.
contento Delle di questo. domande particolari? No, non mi hanno, per adesso non mi hanno ancora. Beh, qualcuno sì, magari alle cene di classe ha usato farmi qualche domanda su questo progetto, ma io molto serenità gli spiego quello che c'è da spiegare e sono molto contenti comunque. E in questo mondo che è proiettato al materialismo, pensi che questi racconti possano aiutare i giovani ad avvicinarsi alla fede? Allora, diciamo che questo libro non si pone l'obiettivo di convertire nessuno. È solo un modo per raccontare. Alla fine io parlo di me in questi racconti, non nel senso che racconto la mia vita, ma sono cose che sono mie rielaborazioni, ok? Che però credo possano interessare anche le altre persone. Alla fine la letteratura è sempre un po' questo, no? Si parla di sé, ma alla fine è un patrimonio che appartiene all'umanità. Cioè, chiunque scriva scrive per lasciare qualcosa agli altri, cioè per far uscire qualcosa da sé, che è lì, che lavora, che macera in qualche maniera, che deve uscire, ha bisogno di uscire, e poi diventa patrimonio comune. Quindi in questo senso non ho pretese, come dire, verso gli altri, cioè è un po' un'apertezza verso me stesso piuttosto, quello di riuscire a trasmettere qualcosa. Tu parlavi di materialismo, diciamo sì, il mondo di oggi è consumista, è materialista, nel senso che, come dire... Sicuramente allontanati dalla fede. Sì, cioè, sicuramente dal punto di vista culturale c'è una disaffezione verso la pratica religiosa, verso la fede in Dio. Però in ogni caso, comunque, come già insegna la psicanalisi, che Dio sia il Dio cristiano, che Dio sia comprarsi il jeans nuovo, che Dio sia la palestra, nella mente umana c'è sempre, come dire, il valore che fa da vertice di tutta la nostra vita. E la psicanalisi insegna quella è Dio fondamentalmente, dal punto di vista della mente umana, ovviamente. Come dentro di noi c'è sempre un vertice, qualcosa che conduce la nostra esistenza. Quindi io penso che basti solo uno stimolo per tornare a porsi delle domande su cos'è che guida la mia vita, cioè cos'è che per me è più importante. E qualcuno, forse non facendosi questa domanda, continua a vivere così come vive, ma forse se solo uno si ponesse questo tipo di domande. Cioè io perché vivo? Per cosa vivo? Qual è il fine della mia esistenza? È avere un bel fisico? È avere i soldi? È avere la macchina? È anche avere un buon lavoro, non è che siano aspirazioni negative. Però poi uno si rende conto che tutto ciò è caduco, che tutto ciò è fuggevole, è fugace, e si rende conto, ma il fine della mia vita è qualcosa che può finire, è qualcosa che deve rimanere per sempre. E cos'è questo per sempre? Questi racconti possono magari indurre a pensare a che cos'è il per sempre. Dal punto di vista cattolico, come è nella prima parte dei racconti, oppure se uno non è ancora pronto, non ha ancora avuto il dono divino della grazia per convertirsi, comunque insomma anche dal punto di vista filosofico ci sono delle risposte, c'è un modo di almeno porsi questo tipo di domande e di problemi. E questi racconti possono tornare utili per questo. C'è un racconto in particolare o il personaggio che può somigliare a te all'interno del libro? Sì, c'è proprio un racconto in cui di fatto il protagonista, che è un ragazzo universitario, sono io di fatto. Cioè immagino una giornata della mia vita, ecco. E tu ti vedi ancora universitario? No, è che l'ho scritto quando ero ancora all'università, anzi non l'avevo scritto, avevo cominciato a scriverlo, quindi saranno stati almeno 2 anni prima che cominciassi a scrivere, nel 2018, un sacco di tempo fa, e dopodiché avevo mollato. Perché è stato un momento anche di passaggio della tua vita? Sì, sicuramente. Dal mondo dello studio al lavoro? Sì, no, ecco, io direi che questo passaggio è stato più un passaggio puramente tecnico, diciamo, cioè passare al mondo del lavoro mi ha permesso di sostentarmi, di avere delle entrate e poi anche la pausa pandemica che mi hanno permesso di scrivere. Però ecco, per il mestiere che faccio, cioè l'insegnante di filosofia, in realtà tra l'università e adesso non sento tutta questa gran differenza, nel senso che è una cosa diversa. Passato dall'altra parte Sono responsabilità diverse, sono cose diverse, ma a me piace uguale. Quindi alla fine non mi cambia tanto. So, come se uno comincia attore poi diventa regista.
il piacere è sempre quello, il sentimento. E cos'è che stavamo dicendo? Del racconto che può Sì, assomigliare a te. giusto. Questo racconto, immagino, così vi pennello il contorno della trama. In questo racconto c'è uno studente, l'incipit è uno studente che va in bicicletta all'università e a un certo punto sta pedalando, sovrappensiero così, sente come una scossa, come un torpore e si rende conto all'improvviso che il mondo comincia ad andare al contrario, cioè la pioggia comincia a salire, la bici va all'indietro invece che in avanti, è tutto a ritroso. La gente cammina all'indietro, tutto succede come se la linea, il flusso temporale si fosse invertito. Solo che in tutto questo invece la sua mente, il suo pensiero procede in maniera lineare e quindi lui si rende conto di quello che succede, cioè lui sente il suo corpo che si muove al contrario, che invece di svegliarsi va a dormire, è tutto a ritroso, no? E tant'è che questo rigenera una sensazione di sgomento, cioè voi immaginate che capitasse a voi una cosa del genere, cioè che a un certo punto il vostro corpo si muovesse al contrario, voi non potete fare niente, solo osservare che il mondo va al contrario. È una cosa tremenda, no? Cioè, una cosa che io non oso neanche immaginare. Allora, lì lo studente sono io, ci sono anche degli elementi biografici all'interno, ma poca roba, per farvi capire un po' magari la pregnanza, ecco, di questi racconti. Uno può dire, beh vabbè, il tempo va al contrario, ma da dove nasce questa idea? Nasce da uno spunto un po' filosofico, scientifico e uno spunto poi teologico. Quali sono questi spunti? Lo spunto filosofico-scientifico è che, forse voi non so se sapete, ma insomma il fatto che il tempo scorra linearmente dal passato al futuro non è un fatto intrinseco alla realtà. Lo scorrimento del tempo è legato a un principio della termodinamica, che è il secondo principio della termodinamica, per cui alla fine si passa da minore a maggiore, anzi da maggiore a minore disordine. Per cui se voi prendete una pentola d'acqua calda, questa inevitabilmente diventerà più fredda, ma non è una necessità della natura, è semplicemente dovuto al fatto che le molecole che sono all'interno è più probabile che rallentino piuttosto che accelerino, e quindi che il liquido diventi da più caldo a più freddo. Il fatto è, questo principio della natura per cui le molecole si muovono in questa direzione, per cui in qualche maniera c'è questo flusso costante da maggiore a minore disordine. Mettiamo che per qualsiasi motivo, cioè che noi non possiamo conoscere, metafisico appunto, qualche motivo metafisico, cominciasse invece ad andare al contrario. Potrebbe succedere, cioè già un filosofo come Hume, non so se qualcuno di voi lo conosce, è un filosofo del Settecento, un filosofo empirista. Lui diceva, ma noi quando vediamo accadere le cose, per esempio vediamo che il sole sorge la mattina, che i sassi cadono dal basso verso l'alto, noi vediamo che le cose accadono, ma non vediamo la necessità per cui accadono in questa maniera. Chi pone delle necessità nella natura fa in realtà un'opera di astrazione, cioè pone un principio metafisico, dice le cose andranno sempre così, ma né io né te abbiamo mai visto l'universo 1 miliardo di anni fa, non lo vedremo fra 1 miliardo di anni, non lo vediamo dappertutto, quindi non c'è veramente nessun motivo empirico, cioè, di esperienza per dire che il mondo andrà sempre avanti così. Quindi io immagino che, ecco, faccio un piccolo spoiler, diciamo, a un certo punto Dio decida di mandare a ritroso la pellicola. Lui che è il creatore può tranquillamente decidere che l'entropia, si dice, proceda al contrario, cioè invece che da maggiore a minore si passi da minore a maggiore disordine, quindi il mondo va letteralmente al contrario. E poi alla fine, perché dovrebbe farlo? Qui sta un po' il cuore del racconto, che lascio intuire alla fine ultima cosa, questo è lo spunto scientifico e filosofico. Qual è lo spunto teologico? Che il nostro pensiero, se lo colleghiamo all'esistenza di un'anima, non obbedisce alle leggi della fisica. Quindi, se tutto il mondo andasse al contrario, il pensiero no. Il pensiero continuerebbe linearmente. È per questo che il ragazzo continua a pensare in maniera lineare mentre il mondo va al contrario. Quindi nulla è lasciato al caso, cioè ogni aspetto dei racconti è legato a delle precise e rigorose motivazioni filosofiche, scientifiche e teologiche. Interessante. Che cos'è che accomuna la fantascienza cattolica e la metafisica? C'è qualcosa, un punto che secondo te potrebbe essere... Allora, innanzitutto un po' il rigore con cui io le tratto, che è molto simile.
nel senso che filosofia e teologia sono due discorsi razionali. Se uno prende San Tommaso d'Aquino vede che lui inizia con la filosofia poi lui, secondo la sua opinione, porta a concepire Dio e poi affronti il problema di Dio e lo affronti in maniera razionale come quando parlavi di filosofia. Quindi innanzitutto c'è un'unità metodologica. Filosofia e teologia sono entrambe due forme di sapere rigoroso, che però partono da dei punti di partenza diversi. Ma la metodologia rigorosa, sillogistica, logica, è assolutamente la stessa. E anzi, mi viene da dire che la teologia è più rigorosa della filosofia. Spesso la filosofia si concede delle ampie divagazioni al di là di ciò che il discorso logico, l'argomentazione, diciamo, imporrebbe. Invece in teologia sarà perché, come dire, c'è il Sant'Uffizio, sarà perché c'era l'Inquisizione, sarà per quello che è, ma insomma comunque i ragionamenti dovevano essere estremamente rigorosi. Quindi, poi c'è anche da dire che a parte questo aspetto metodologico c'è anche il fatto, come si può dire, che entrambe le cose, la filosofia e la teologia, entrambe muovono qualcosa nell'animo umano che è lo stesso sentimento, è il sentimento dell'indagine dell'infinito, dell'indagine del senso, dell'indagine sul perché ultimo delle cose, insomma sul senso della vita. Quindi sono molto vicine. Io direi anzi, sono un po' tommasiano in questo, io ritengo che siano solo due scale, una prima dell'altra, che non possono stare una senza l'altra, perché immagina un condominio che ha una rampa di scale. Certo, se tu vuoi raggiungere la cima, mettiamo Dio, tu hai bisogno essenzialmente dell'ultima rampa, ma se non hai le prime non ci arrivi neanche alle ultime di rampe, quindi non possono stare l'una senza l'altra. Secondo te perché è interessante scrivere degli esseri umani? Cioè raccontare quello che loro provano, quello che loro vivono, quello che sentono? Ma io credo che, allora, fammi questa domanda è come fare la domanda perché esiste la letteratura, no? Nel senso che dal mito di Gilgamesh alla mitologia greca, alla mitologia romana, fino alla letteratura medievale, cioè, questo poi nel mondo, no? Tutte le mitologie mesoamericane. Parentesi, scusami, ti faccio questa domanda perché l'avevo sentita durante la tua intervista a Torino. Sì. Dicevi appunto che era interessante descrivere gli esseri umani. Sì, ma infatti è interessante, ma è intrinsecamente interessante, perché è difficile trovare un vero motivo, dire perché, ma io penso che da un certo punto di vista ci sia un fatto quasi evoluzionistico, cioè, vuol dire, banalmente, la specie umana vive, come diceva Aristotele, ha due nature. La natura naturale, cioè quella biologica, ma poi ha una seconda natura, che è la cultura. Cioè noi esseri umani non siamo concepibili al di fuori di una cultura. Tu prendi un qualsiasi essere vivente e lui lo puoi definire e circoscrivere dentro la sua biologia. Invece l'essere umano no, cioè ha una seconda natura. Gli abiti che indossa, ogni essere vivente indossa un abito, ogni essere umano indossa un abito, ogni essere umano indossa un paio di scarpe, ogni essere umano ha una cultura, ha una sua narrativa, ha una sua mitologia, ha un modo di raccontare se stesso. Cioè io credo che questa esigenza che noi esseri umani sentiamo di parlare, di raccontarci gli uni gli altri, è perché fa parte della nostra natura. Cioè noi ci creiamo in questa maniera, per lo stesso anelito con cui noi vogliamo esistere, con questo stesso anelito vogliamo raccontarci, perché alla fine è come mantenerci nell'esistenza, cioè come esistere tanto quanto mangiare. Se noi prendiamo per esempio alcuni esempi, no, di bambini abbandonati nei boschi, esistono queste casistiche di bambini cosiddetti selvaggi, come Mowgli della storia della giungla, com'è che era. Questi ragazzi tu li lasci 2 anni nei boschi da piccolissimi, no? Quindi non imparano a parlare. Quando ritornano non riescono a tornare degli esseri umani, perché certe capacità, certe competenze linguistiche, simboliche, non le hanno fissate in quei periodi, in quei mesi fondamentali della vita e non lo potranno mai più fare.
e rimarranno per il resto della vita degli esseri umani deficitari. E quindi è per questo che è fondamentale raccontare favole ai bambini, parlare con i bambini, raccontare. E che cosa racconti? Le favole, appunto, che sono racconti che parlano dell'essere umano, mettono l'orco, no? C'è tutto uno studio delle favole, di tutte le figure che si trovano, l'eroe, la regina, la principessa, il principe, dopo i nemici, gli aiutanti, gli gnomi. Hanno tutte queste figure, e mi viene da dire anche un po' i miei racconti, trovano uno spazio in qualche esigenza della nostra mente, qualche esigenza del nostro spirito di crescere, di diventare pienamente essere umano. Quindi raccontarci è per essere quello che siamo, per diventare veramente uomini e donne. Complimenti, una bella pensiero, veramente. E tu ti sei definito anche kantiano, perché? Perché sono kantiano. Allora, questa pare quasi definito. ho fatto coming out, sono kantiano. Allora, sono kantiano nel senso che è la filosofia che, tra quelle che ho studiato, diciamo, mi ha dato il maggior senso di completezza, di rigore. La filosofia kantiana è una filosofia, che è questo che mi piace, che non parte da Dio, non parte dall'assunto dell'esistenza di Dio, ma ci arriva. Per questo, per me, che appunto dentro di me albergano queste due anime, un po' di passione per la scienza, passione per la teologia, per la fede, l'idea di una persona che con un sistema rigoroso di pensiero è riuscito ad individuare i limiti e le possibilità della conoscenza umana, al punto però anche da capire che cosa può essere oltre questi confini e arrivare a concepire Dio, senza dare per scontato che esista, come fa un po' Tommaso in realtà, che dimostra l'esistenza di Dio, ma lui non ne avrebbe bisogno, lui sa già che esiste, e che quindi fa anche, a mio parere, almeno qualche forzatura, ecco, nelle sue dimostrazioni. Invece il modo di ragionare di Kant mette assieme scienza e fede, e morale anche. Lui ritiene che se dal punto di vista puramente teoretico, puramente conoscitivo, noi esseri umani siamo incapaci di arrivare a Dio, e che quindi chiunque pretenda di parlarne dal punto di vista proprio puramente razionale, solamente razionale, in realtà si inganna. Però dall'altro ci rivela, e questa è una cosa che per l'essere contemporaneo, l'essere umano contemporaneo è molto importante, la moralità dentro di noi, la legge morale che è dentro di noi, rivela l'esistenza di un mondo che non può essere quello che finisce nell'arco della nostra vita, ma che deve durare prima di noi e dopo di noi. Perché lui dice, per fare un esempio, che senso avrebbe obbedire alla legge morale che alberga dentro di noi, quindi obbedire ai doveri della legge morale, se poi alla fin fine, che tu sia stato morale o sia stato non morale, quindi abbia obbedito ai doveri o non abbia obbedito ai doveri, alla fine c'è la livella, come diceva Totò, cioè la morte, e siamo tutti lì, uguali, dentro un buco. Cioè, che senso avrebbe, per esempio, che senso avrebbe avuto essere un giusto fra le nazioni durante la Shoah e quindi mettere a rischio la morte, mettere a rischio la vita, se poi tu e l'aguzzino sareste finiti tutti allo stesso modo dentro un buco? Tutto finisce veramente là. Qual è il movente? Cioè, perché dovresti farlo? Perché sì? Però veramente si perde il senso. Cioè, tu puoi anche dire perché sì. E tanti non credenti vivono una loro vita morale perché comunque percepiscono l'importanza di vivere in maniera retta. Però io non posso non pensare che la mancanza di un orizzonte ultraterreno e metafisico alla fine tolga il movente profondo, la motivazione intrinseca di agire moralmente. E anche Kant la pensava così. Quindi sono d'accordo con lui. E per questo è un po' che sono kantiano. E niente, volevo chiedere a qualcuno di voi se avete domande da fare a Pietro. Anche chi ti conosce già, magari. Si sente lo stesso? Devo passare il microfono. Volevo sapere come ti poni di fronte alla
scrittura, cosa vuoi essere? Un divulgatore, uno scrittore o un filosofo? Cioè, quanto ti guida la voglia, il fuoco di voler raccontare un'idea e quanto ti guida o ti frena in questo un occhio artistico? Se stai raccontando qualcosa in cui credi profondamente, ti scatta in qualche momento un campanello che dice perdo il lettore, non è quello che voglio dire, ma non lo sto dicendo in un modo accattivante. Ti fai guidare da questo? Ti interessa o ti interessa di più che arrivi un messaggio? Grazie. Grazie. Allora, è una domanda veramente molto calzante, perché è un equilibrio instabile che alberga in questo libro che anch'io ho percepito. Allora, io direi che innanzitutto a me interessava qui essere più un narratore, più uno scrittore che un divulgatore. Ecco, divulgatore sicuramente poco, perché se no non c'è modo, cioè o racconti o spieghi. Diciamo che bisogna spiegare quel tanto che ti dà qualche spunto, qualche elemento per poter capire la storia. Quindi inevitabilmente io per esempio mi sono trovato a dover trovare degli espedienti, ecco, narrativi per far spiegare quello che stava succedendo ai personaggi coinvolti. E quindi io so che inevitabilmente questa cosa deve essere un'operazione ben calibrata, perché sennò sembra di essere un pistolotto, no? Lo spiegone come di quelli che si fanno nelle serie televisive scadenti, che a un certo punto c'è uno che fa il riepilogo della storia, perché sennò chi ha perso le prime puntate poi. E quindi questo problema me lo sono posto, non so se l'ho risolto del tutto, me lo direte voi, perché io ho cercato di dare uno stile il più possibile narrativo, poi non sono uno scrittore, quindi diciamo che ho fatto un po' tesoro della mia esperienza di studio, di lettore, e spero di aver trovato un po' un equilibrio, ma sono sicuro che potevo fare meglio, che farò meglio se potrò. C'è qualcun altro che vuole fare? Grazie. Allora, visto che all'inizio avevi detto che non volevi essere serissimo, c'è un episodio all'interno di questi racconti, uso un termine un po' forte, fuori di testa, cioè è quello che tu fai, che ha delle basi così logiche e razionali, in realtà alla fine si esprime con, come hai citato tu prima, l'evento del mondo che va in reverse, di questo ragazzo che va in bicicletta, sono anche episodi paradossali con tutto un loro mondo tra la comicità, il grottesco e un sacco di altre sfumature. Quindi c'è anche scrivendo immagino si siano create situazioni magari anche per te stesso sorprendenti, no? Cioè i frutti della fantasia a volte generano mostri anche in senso positivo. Quindi c'è un evento che ci vuoi spoilerare di questo libro che è particolarmente così insolito? Sì, allora ti faccio questo, cioè per esempio c'è un episodio in cui, un racconto, in cui ci sono dentro un bunker in qualche ghiacciaio del Nord America, segretissimo, c'è una riunione del Consiglio di sicurezza delle Nazioni Unite che praticamente ha fatto rapire un famoso scienziato che era a capo di un progetto internazionale molto importante per la scoperta della fusione fredda, okay? Che sarebbe la fonte di energia che sfama il mondo, no? Perché veramente fa energia limitata con niente. E allora succede che questo scienziato però è sgomento, perché questo rapimento è fatto perché vogliono che lui diventi un collaborazionista, cioè loro vogliono che questa scoperta venga sottratta alla pubblica, come dire, al bene comune, ecco, e vogliono prenderselo per fissare la gerarchia globale di potenza, di superpotenza, di potenze inferiori, cioè loro vogliono impadronirsi di questa tecnologia per, come dire, bloccare lo status del sistema globale, no? Quindi chi è una potenza inferiore rimane là, chi è superiore rimane.
Allora succede che lo scienziato è sgomento così, ma questo evento viene interrotto da uno zoom su una specie di botola che c'è sul soffitto, e ci sono due scarafaggi che si guardano preoccupati e uno dice all'altro: vai ad informare l'assemblea, è giunto il momento. E non ti dico altro. Però chissà che cos'è questa assemblea, perché due scarafaggi parlano fra di loro. Ma poi lo scoprirete nel libro. Bene. Allora, grazie Pietro Calore, Grazie a voi. è stato un piacere averti qui, è stato un piacere avere anche i tuoi ospiti qui e buona continuazione a tutti. Grazie, possiamo fare una foto, un ultimo...